Questa poesia è dedicata alla Santa Pasqua, soprattutto al nostro Signore Gesù Cristo. Si chiama a Santa Pasqua. La Pasqua di stanno non sarà via stessa, su litto restò o Signore, nudo a noi ascoltare la sua Santa Missa. Nudo potti fare la sua adorazione, ad ostia consacrata sopra altare per devozione. Nudo assistiva da cena domine del nostro Signore. Nudo assistiva alla lavanda dei piedi che i suoi discepoli faceva con tanto amore. Passato giovedì santo, si aspettava venerdì, due venerdì tanto strazianti e commoventi, quando ne uscivano ghiano tutti i baretti. Un venerdì solenne da sua passione, aveva crucis fatta da tutte le rione, per ricordare quanto doloroso fu il percorso per il povero caroso. Tasto venerdì non suoneranno le campane, o digiuno è consigliato per tutti i cristiani. Giuda Iscariota fu osatore, e in tali luare di Getsemani fece intaccare il nostro Signore. Fu montato a giudizio davanti a Ponzio Pilato. Ponzio Pilato all'inizio non sa sentia, e ci spediò a Erode, re da Giudea. Il cristianello non ha per manco tempo mi si prea, di nuovo a Pilato fu mannato, e del popolo ebraico fu giudicato. Sti crocifiggio, la idro o liberare o pregiudicato. Tante volte ci fece a domanda, come volete libero, Gesù o Barabba? A gente di tuo tempo, o per scanto, o perché era babba, a gran voce rispondeva, Barabba! L'omicida Barabba da prigionia fu liberato e un re di Giudei alla crocifissione fu sacrificato. Ponzio Pilato sapeva che il signor Rozzi era innocente, ma per darci aiuto non fece niente. E lo lasciò il destino, do Signore in te mani della gente. Mezzo vestuto e mezzo anodo, venne lasciato, il capo chino di spine aveva coronato. I coppi di frusta ci davano senza nudo rancore. Il sangue ci scorria e a nudo ci dolì il cuore. Cimitero da croce in codro e lo conducero sopra un codro il ripodo che si chiamava Golgota, se buono mi ricordo. Sopra sto monte c'erano già due croci, con due lacione, e la sua eratezza ci ha visto montato tutto sto vagone. Senza nudo rimosso, lo crocifissero. Giova a te mani e in te pede, a carne viva al cimitero. Ha solo 103 anni, a sta brutta botte, un sincero. Arrivò sabato santo, un giorno di silenzio e di riflessione, un giorno in cui il Signore in tuo mistero all'inferi fa la sua missione. Quando tramonta lo solito sabato sera, tutti quanti aspettano a squagliare la cera. Dopo un periodo tanto scuro, si domano le luci impezzate in tuo muro. Sentizza lo fuoco, che ramoscelle di palma e di olivo. A mezzanotte di nuovo, il nostro Signore è vivo. Il Signor Rozzo vinceva la sua morte, i sepolcri abbandonò. Risorgivo per noi, risorgivo per noi. Il Signor Rozzo risorgivo per noi.